bella questa salame si ma non te ne è bene troppo di sto vino buono questo formaggio ma che cosa stai pensando? stavo pensando delle cose assurde ragazzi ma poi cosa gli dà veramente fastidio? ma che cosa stai pensando? ma che cosa stai pensando? ma che cosa stai pensando? e quando hai che dar la cara tu te ausentas hai che paciente hai che paciente hai che paciente hai che paciente la mia no me digas che no non mi credo tus mentiras non mi digas che no non mi credo